Presto sali, che arriva! Ce l'ha, lo vedo! Sì, ce l'ha! Ciao! Mamma! E adesso che si fa? Si vede l'effetto che fa! Guarda! Apre la sorpresa! Il cucciolo di panda! Ehi, ma che fai? Non lo vedo! Wow! Che tenero! Non si sono mai viste sorprese così, vero? Puoi dirlo forte, socio! Non si sono mai viste sorprese così, vero! Zitto! Kinder sorpresa! Guarda l'effetto che fa!